A Favara, al liceo Martin Luther King, si è svolta la festa dell'albero su iniziativa del Circolo Rabat di Lega Ambiente di Agrigento, in collaborazione con gli uffici delle riserve naturali Macalubbe di Aragona e Grotta di Sant'Angelo Muxaro, gestite da Lega Ambiente Sicilia. La campagna di Lega Ambiente legata alla festa dell'albero rilancia la necessità dell'impegno di tutti a favore della salvaguardia di boschi e foreste, quali elementi vitali per il pianeta. E quest'anno è occasione anche per riflettere e confrontarsi sul tema dell'immigrazione e del valore dell'accoglienza. Una mattinata estremamente utile, significativa. Io credo che la scuola Martin Luther King e Lega Ambiente abbiano fatto una scelta mirata, giusta, è un momento difficile quello che stiamo attraversando, quindi coniugare il tema della tutela dell'ambiente a quello della tutela delle persone e in particolare delle persone più colpite dalla povertà e dalle disgrazie, quelle che arrivano soprattutto via mare. Unire queste cose credo che sia un impegno da mantenere soprattutto nei confronti degli studenti, dei più giovani, che sono oggi spesso raggiunti da informazioni devianti, dalla paura, da soluzioni affrettate, da scorciatoie brutte. E i giovani invece hanno il compito di pensare e la scuola può senz'altro e deve aiutarli a pensare, offrendo loro tutte le informazioni necessarie a che loro possano costruirsi come cittadini. Nel frattempo pianteranno gli alberi e cambieranno anche la realtà intorno a loro, radicandosi anche loro alla propria terra come quegli alberi. Abbiamo voluto organizzare questa giornata prima di tutto per sensibilizzare i ragazzi intorno al tema dell'ambiente, del rispetto dello spazio pubblico e quindi, come dire, una competenza di cittadinanza che i ragazzi esprimono prima di tutto prendendosi cura delle proprie cose, della propria scuola, dei propri spazi verdi e dando significato anche alle attività quotidiane di rispetto della pulizia, dello spazio pubblico, della cura dell'ambiente. Oggi al King è una bella e valida iniziativa e per questo devo ringraziare Lega Ambiente, devo ringraziare la professoressa Pipitone, perché i nostri alunni oggi hanno avuto modo di poter parlare dell'importanza dell'ecologia, della difesa della natura e hanno avuto modo anche di sviluppare le tematiche della solidarietà e dell'accoglienza. I nostri alunni cittadini del terzo millennio devono essere consapevoli che è utile e opportuno salvaguardare la natura perché le risorse della natura non sono inesauribili e per questo motivo siamo venuti qui in questo giardino che è l'Agorà della legalità a piantare degli alberi. Dopo Puliamo il mondo dai pregiudizi, con la festa dell'albero abbiamo voluto rimarcare l'impegno di Lega Ambiente legato ai temi dell'immigrazione e dell'accoglienza. Il momento che sta vivendo il nostro Paese sembra un momento poco propizio per far radicare appunto questi valori e questi sentimenti di accettazione verso gli altri, ma in realtà non è così e se anche fosse così, se anche appunto il terreno in questo momento non è quello adatto a seminare, noi dobbiamo invece sforzarci di far cadere i semi giusti e di fare germogliare sentimenti positivi che non fanno altro che riaffermare i valori che sono contenuti nella nostra Costituzione al fine di garantire a tutti quanti i diritti umani che tra l'altro a breve andremo a celebrare con il 70° anniversario della Dichiarazione universale dei diritti dell'uomo.